Ma là poi c'è il paccheggio o cosa? Oh mica guarda che portella, guarda quanti siamo Dai, andiamo Su outfit Ciabatta e calcini Andiamo belli Si parte Eh mazza che c***o Quindi si parte Siii Qui c'è Kooji Abbiamo già fatto la prima pausa Sì A 5 minuti da casa Sì Alla metro Eh ma veramente Scusa Vino Vino Non sbaglio Ascoltami Finisci la vita che fai Ah Proviamo a vivere insieme alle Hawaii Fare musica con il pretesto Di dimenticarsi poi del resto Voglio solo te, solo te, io e te In una stanza do te Ai carai vi ti affacci e poi mi guardi Mi farò bastare quei tuoi sguardi Il tuo profumo, l'odore dei tuoi smalti Mentre ti prepari per il party No, non è tardi, non scusa L'entrata magica Va bene Non si può manco inviare un messaggio Ah proprio no Che prende? Ma c'è wifi in stanza? Boh Non mi sembra Probabilmente sarà tipo uno dei Compleanni più belli Che farò E sono 25 anni ragazzi Ho un quarto di secolo Non è poco Un po' vecchio mi sento Si muovi guarda l'acqua della pasta Si muovi guarda l'acqua della pasta Siccome siamo arrivati ora Ancora non ho mangiato niente Vediamo un po' Qua è la casa Molto bella ragazzi Qua abbiamo il sugo Un po' sussuro Prima che si brucia qua Al centro Ho messo sulla roba Se n'è andato A vedere la piscina Si può? Niente Lasciamo le cose che bullano Niente È una casa strafica Cioè come ben potete vedere Abbiamo un matrimoniale qua Con un bagno qua Un'altra singola Poi Abbiamo Un altro singolo Un altro bagno Un altro matrimoniale Questo è il salottone E poi abbiamo un cammino ragazzi che bello Questa graziosa scalacchiocciola Che ci porta al secondo piano Molto caratteristico Fighissimo Guardate che roba A parte tutte le cose Diciamo Antiche Boom Pelliccione al centro Così In mansarda Sottotetto Qua abbiamo un altro singolo E qui Abbiamo un altro matrimoniale Che dire raga è una bomba Guarda cugino Che vuoi cugino? Dimmi Una suga c'è? Una suga c'è questa suga La pompa La pompa La gomma Perché dobbiamo tipo E prendere il scivolo da mettere sulla collina Con l'acqua che spruzza Ci fa scivolare tutti Raga è troppo bella sta casa Cercavi questo? Eccola La pompa Dai dai Eccola Stendi Stendi sta pompa Torta giù sta pompa Insomma che dire Una bomba no? Ci resta soltanto che goderci Tutto lo spettacolo Eeeh Il sugo è pronto o no? Sugo più sugo Sugo è sugo è sugo è Oh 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 com'era la piscina Era figa però No No Se era pulita era figa Se era pulita sì Falle sto facendo il vlog Eeeh Te l'avevo già detto io E' una figata Vabbè dai lo tagliamo così Allora non lo taglio La musica ce l'abbiamo Gli amici ci sono Il cibo è quasi pronto Ragazzi vieni a piacare Il tuo profumo L'odore dei tuoi smalti Mentre ti prepari Per il party No non è tardi Non scusarti Qua? Oh piacete giusto Rave party Oh Ragazzi siamo portati l'attrezzatura Faremo un bel po' di musica A bello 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 Sì Ragazzi cosa è successo? Stiamo facendo uno scherzo a Simon? Abbiamo spostato tutti gli orari dei telefoni A mezzanotte perché a mezzanotte è il suo compleanno quindi adesso noi faremo credere a lui che è il suo compleanno Adesso andiamo da Simon che sta dormendo e gli facciamo tanti auguri con due ore di antici In realtà sono tipo le 10 Tanti auguri Tanti auguri Tanti auguri Tanti auguri Buon compleanno È mezzanotte È mezzanotte È mezzanotte Ci siamo, si ritorna a Milano, abbiamo riordinato un pa' tutto, adesso prendiamo i nostri giochi qua, i nostri asciugamani e salutiamo questo meraviglioso posto, veramente mi sono divertito veramente tanto, dormite che non dormite poco, ho fatto veramente bene, allora malincuore si torna a Milano I need you Pommi riferati a stand up I need you